L'emozione è un giorno che ti fa ricordare e non sai scordare Il sorriso suo, quello che era mio, ciò che ho perso e non sai scordare Ma no, c'era il divieto di fuoco Sì, è scherzo Non so tutto Non piave da dei mesi qua Grazie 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 Grazie. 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 Oh, c'est un po' di fumolle piede di Deloitte. Grazie. Cos'era? È un po' di attività, si vede che era attaccato l'uomo e la donna. Vedi che c'è quelle cose in cima delle gambe delle due pantocci. Ah, sì. E lì sono, secondo me, petardi, voti. Quando si scaldano, partono. Secondo me... Siamo se è fantastica, dipendiamo nel rito. Guarda qui, perché è tanta cucina di qua di cucina. Eh? L'ascoltavo, perché non c'è qualcosa. A me sembrava che se cucciava l'uomo, portava piede. No, lei invece porta mano. È braio. No, no. È una scorsa che cucciava quando aveva portato mano. No, no, lo sai. No, no, lo sai. No, no, lo sai. No, no, lo sai, non c'è questa cucina. No, no. Beh, perché lei... Vai, vai, guamo, vai. Sì, guamore. Vai, ti scadere? Sì, guamore. Guarda qui, grazie. È una scusa. Già. Guarda qui, sì. Guarda qui, da qui, da qui. Guarda qui, da qui, da qui, da qui. «È grazie». Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.